Ragazzi, oggi proveremo a sostituire la lentina, quindi l'ottica di questa Xiaomi i4K, poiché si è rovinata, si è graffiata mentre riprendevo, è caduta la tecamerina e quindi si è graffiato il contorno, ma si è anche graffiato il centro della lente. Quando vado a riprendere si crea quel fastidioso alone. Proverò a rimuovere il gruppo ottico sostituendolo con altro gruppo ottico acquistato su AliExpress. Proviamo a vedere se piano piano riusciamo a rimuovere l'anello centrale, ma sicuramente non sarà un'operazione facile, già lo vedo io. Quindi intanto proviamo a levare il tutto, vediamo anche la batteria. Proviamo intanto a togliere Intanto proviamo a togliere il fermo interno, ce la facciamo piano piano. Senza rompere nulla. Il primo pezzetto sembra che è andato bene. Questo dovrebbe essere il fermo del gruppo ottico della telecamera, poiché esiste anche un arnese in metallo con appositi denti che va a sostituire questo strumento per poter poi sbloccare e svitare il gruppo ottico. Adesso vediamo se riesco a ingegnarmi qualcosa del genere per poterlo svitare. Qui ci dovrebbe essere anche un O-ring che blocca la polvere, perché il gruppo ottico dovrebbe essere fermato con colla a caldo. Non so se levare anche questo in modo da poterlo poi svitare. Proviamo a dargli una scaldata, vediamo se riusciamo a togliere la colla a caldo e svitare senza fare danni la lente in qualche maniera. Allora, io ho trovato queste piccole pinzette fuori uso. Allargando bene la pinzetta riusciamo a prendere perlomeno 2 ganci su 3, quindi se sono sufficienti per svitarla, anche con 2 ganci solo ce la potremmo fare. Dunque cerchiamo di allargare bene. Si muove, qualcosa si muove, eccola, dai che viene. Dai che gira, vai che gira. È andata, ragazzi. Quindi la cosa è fattibile. Pensavo fosse peggio, fosse
incollata di più, invece è solo, penso, fermata, perché ecco, si è svitata senza togliere l'anello grande, quindi senza danneggiare tutto il bordo dell'anello come fanno alcuni con le pinze. Quindi se l'abbiamo risolto in questa maniera è andata di lusso. Eccola. Ce l'abbiamo fatta, eh? Ok, quindi ricapitolando, serve solo un taglierino per togliere l'anello che era all'interno, quindi questo qui era all'interno, si toglie l'anello, questo andava a coprire la lente. Ecco qui, una volta rimosso l'anello andiamo a crearci una sorta di estrattore, quindi ci vogliono solo delle pinzette fuori uso con le punte fine, così, una limatina per lisciarle. L'importante è che ha l'apertura come il nostro anello, quindi in questa maniera, e andiamo poi a inserire le pinzette all'interno e la lente in questa maniera, andiamo a girare, perché qui si ferma, poi la lente ha due fermi, ha tre fermi la lente, uno qui e uno qui, quindi l'importante è andare a intersecare in qualche maniera i due ganci in modo che si fermano le pinzette per poter svitare. Non è facile, ma ce l'abbiamo fatta. Ci risparmiamo le 30 euro per comprare questo estrattore che vendono su alcuni siti. Che alla fine costa più l'estrattore che la lentina, poiché la lente io l'ho pagata con un buono sconto 37 euro, ho comprato un 3,4 mm. La lente, ecco qui, ha solo questi 4 punti di colla a caldo, queste alettine che si vedono qui praticamente. Vanno messi all'interno 1, 2, 3 e 4. All'interno ci dovrebbe essere anche l'o-ring, eccolo qui, infatti qui c'è l'o-ring, non so se si riesce a vedere, questo qui è l'o-ring in gomma. Quindi ecco qui, fate attenzione solo a questo gommino qui, di non rovinarlo. Per sfruttare al meglio le nostre pinzette possiamo piegarle sopra e poi sotto con un paio di pinze andiamo a piegare le punte, in modo che così ricreiamo proprio esattamente la distanza che occorre per smontare la lente. Quindi facendo in questa maniera andiamo a svitare precisamente all'interno la nostra lente.
filmato a 1080p 60 fps con nuova lente acquistata su AliExpress. Minima messa a fuoco 20 centimetri. Quindi per quanto riguarda l'esposizione sembra che risponda abbastanza bene. Quanto riguarda la luminosità, molto buona. Andiamo in controluce. Ricordiamo che la lente è stata acquistata a un costo di 37 euro, comprensiva di spedizioni, poiché aveva un coupon sconto. La lente in questione è un 3.4 mm. In commercio ci sono anche altre tipologie di lenti, tipo la Pix Aereo, che è un duo, quindi una lente con possibilità di messa a fuoco manuale, ma chiaramente il costo è molto più elevato, in quanto costa $100. Io la telecamerina l'ho acquistata sul sito DX a 76 euro, quindi sicuramente a me non conveniva. Farò altri test più accurati, ma inizialmente mi sembra che è abbastanza decente come lente. Ho visto in giro ci sono lenti da 10 euro, ma sicuramente saranno molto scadenti. Se interessa a qualcuno la vendo, vi faccio anche un po' di pubblicità durante il video. Video sempre 1080 60 fps. Penso che questa sia la risoluzione ottimale per questa action cam della Xiaomi.
per oggi è tutto, spero che il video vi sia stato utile, come al solito vi ringrazio per l'attenzione e per chi volesse sostenere il mio lavoro può farlo semplicemente iscrivendosi al canale e lasciare un bel like. Da Francesco è tutto, alla prossima!